Ferragosto a tutti. Sentite? No. Buon Ferragosto a tutti. Più vicino. Bene, è bellissimo essere qui con questa musica che è nata per il Re Sole, quindi meglio di questo panorama non ci potrebbe essere. Io dico solo due parole su questo appuntamento, ringrazio il comune di Comacchio, il Bagno Gallanti che ci ospita. Ho dato il titolo a questo concerto con una frase di Beethoven che scrisse sulla musica di Bach, Nicht Bach, sondern Meer, non è un ruscello ma è un mare. Bach in tedesco significa ruscello e Beethoven scrisse di questa, della sua musica che non era appunto un ruscello ma era un mare. E ci troviamo davanti a un organo un po' strano che ho comperato poche settimane fa da una necessità, a causa, sapete, del terremoto che abbiamo avuto qui in Emilia, tante chiese del Modenese, io sono di Reggio Emilia, tante chiese della Reggiana e del Modenese sono inagibili e purtroppo non si possono suonare gli organi e ci stiamo battendo per restaurare, per mettere in salvo i tantissimi strumenti antichi che abbiamo nel nostro territorio. Fino a pochissimo tempo fa gli organi elettronici non davano un buon risultato, sinceramente. C'era una campionatura veramente brutta, aveva un suono metallico, i suoni erano brutti. Questo strumento che è stato inventato pochissimo tempo fa non è uno strumento campionato, ma sono riusciti addirittura a registrare canna per canna i vari organi sparsi per il mondo. Quindi è una cosa veramente sconvolgente. Chiaramente bisognerebbe sentirlo nel pieno della sua potenzialità in un ambiente chiuso, in una chiesa, ma già qui avete sentito come il risultato è grandioso. Se poi dopo alla fine del concerto qualcuno vuole più informazioni, io sono ben felice. Forse qualcuno sa che io mi sto battendo in particolare per il restauro di uno strumento costruito da un organaro di Reggio Emilia, Pierpaolo Bigi, uno strumento bellissimo. Ecco, io questa mission, abbiamo realizzato un concerto, un DVD per raccogliere i fondi, ecco, per questo strumento. Bene, procediamo con il concerto e buon ascolto e buon Ferragosto ancora.